10 5 4 3 2 1 ai 150 al muro destra 4 no subito anticipa sinistra 5 30 destra 3 subito sinistra 3 no 40 destra 3 gira no per sinistra 3 meno no gira apre in destra 4 lunga 40 alla pettuccia destra sinistra 3 più vai 100 al bianco destra sinistra 3 più più 50 video sinistra 2 più su dosso dritto 100 ritarda destra 4 meno dentro subito sinistra 4 meno dentro 200 a pista dopo pallone chicane ingresso sinistro sinistro per 2 100 alle gomme vivio sinistra 2 150 sacrifica destra 4 meno gira per 4 meno gira per vivio sinistra 2 meno meno occhio no 200 al bianco vivio destra 2 meno porca putta 2 meno vivio destro 150 al bianco sacrifica sinistra 3 meno subito vivio destra 1 30 destra 3 più dentro per sinistra 3 girano 40 alla fettuccia attento destra 3 posso 40 sinistra 3 meno meno apre 50 destra 3 meno apre 40 sinistra 3 più 80 all'albero ritarda vivio destra 3 dentro 100 bravo vivio sinistra 2 150 meno 8 all'albero destra 3 più gira 40 sinistra 3 80 all'albero destra 3 meno gira in sinistra 3 più in 3 più questa in destra 4 più 200 pista chicane ingresso destro per 3 30 destra 3 per destra 3 questa per sinistra 3 più chiude 2 meno meno stringe chiude 2 meno meno stringe subito destra 3 più sale in alla balla sinistra 3 meno suddosso 50 destra 3 gira molto 50 alla fettuccia sinistra 3 subito destra sinistra 3 meno apri 50 sinistra sinistra 3 meno gira per piazza dosso dritto 50 sinistra 3 più 70 stringe sinistra 3 apri sinistra 3 apri occhio 250 vista al bianco attento destra 4 meno suddosso 40 vivio sinistra 1 70 sinistra 3 più 9 3 più 9 destra 3 meno per sinistra 4 70 sinistra 3 più 50 3 più questa 50 anticipa sinistra destra 5 meno 150 accenno sinistro 200 chicane ingresso sinistro sinistro per 3 100 al bianco vivio destra 1 100 meno 12 all'albero vivio sinistra 1 apri 80 sinistra 5 più 80 destra 4 meno no 150 al bianco destra 3 destra 3 questa che viene per destra 3 tieni subito sinistra 3 più più dentro e destra 4 più in sinistra 4 100 vivio destra 2 200 la fettuccia vivio destra 2 no 40 sinistra piena 80 destra 4 subito sinistra 4 meno 80 destra 4 più dentro destra 4 più dentro 150 vivio sinistra 1 per destra 5 150 alla fettuccia sinistra 4 lunga apri per al bianco vivio sinistra 2 meno occhio 150 destra 5 meno suddosso 80 sinistra 3 più più 3 più più questa per destra 4 dentro vai 200 vivio destra 1 200 pista al bianco dosso stretto 150 su fine e poi sinistra destra 4 meno dentro sinistra destra 4 meno dentro subito sinistra 5 2 bravo ma ora mi sono diretti ho visto vai ho visto vai dove a qualche punto ogni tanto che ha fatto Pierolito no non è non è